Attenzione Henry, cerco pallonetto, Kopke, angolo, applausi. Una leggeretta di Kufur ha spianato la strada ad Henry, nessun giocatore. Petit, cross e basso, tre seghe ancora, sbucca le spalle di tutti, Kopke, salva tutto. Tocca morbido ancora per Blanc, attenzione, Blanc, Kufur, Blanc tutto solo, esterno, Kopke, gli nega la gioia di un francese. Da 2 ai 17 anni ha vissuto in Argentina, giocava nel Platense e poi provò per il... West, vince il rimpallo, Zidane Pertucarri, destro, Kopke. Vediamo ancora il rimpallo di poco fa, che è piaciuto molto alla regia francese. Tre minuti da giocare, quindi vediamo invece la parata non difficile di Kopke. Andreas Kopke, come detto...